Book 2 Non si vedono neanche le orecchie. Non si vede neanche la schiena. Io disegno gli occhi e la bocca. Io disegno gli occhi e la bocca. L'uomo balla e ride. L'uomo ha il naso lungo. Lui ha in mano un bastone. Lui indossa anche una sciarpa intorno al collo. Lui indossa anche una sciarpa intorno al collo. È inverno e fa freddo. Le braccia sono robuste. Anche le gambe sono robuste. L'uomo è fatto di neve. L'uomo è fatto di neve. Non indossa né pantaloni né cappotto né soprabito. Non indossa né pantaloni né cappotto soprabito. Ma l'uomo non ha freddo. Ma l'uomo non ha freddo. È un pupazzo di neve. È un pupazzo di neve.